Kensington la tomba perfetto quindi dobbiamo entrare nuovamente nel museo Bene Dan, ne hai fatta di strada, salverei se fossi in te Una volta su tre io qui cado e se cado perdo una bozza della vita Quindi vediamo dai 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 dai, yeah Non sono caduta, ma vai ma chi sono Ah di nuovo quei mostri là Meno male sono solo qui Mamma questi qua mi fanno sempre il culo, non sono proprio capace di sconfiggerli Carlotta uso lo scudo al limite Ok, due sono andati Eh sì, vaffanculo, ma anch'io se vado dritta nel raggio verde mi faccio male, sì Via di qua Allora, visto che qui non devo prendere il calice Eh, direi di farla abbastanza in fretta Quindi vado solo i nemici necessariamente dispensabili e basta Quindi questo qui, ciao Come questo E ho notato che quando c'è il fuoco In alto in alto c'è una linea rossa ogni tanto Penso anche quello sia problema dell'emulazione perché Nella PlayStation non è mai accaduto niente di simile Ma direi, ah boh Non riuscivo a dargli un fuoco Buon, ok Adesso Sì, quando c'è il fuoco vedo la linea rossa Eh, portate pazienza dai Quando c'era l'acqua vedevo la roba La roba azzurra Adesso vedo il fuoco, beh vabbè dai Portate pazienza Adesso devo prendere tre oggetti Allora Aspetta che faccio una cosa prima però Ah, aspetta, prima vado a alimentarmi questa Oh, più che altro Se riesco a rendermi le cose più facili Perché complicarmi la vita? Via, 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 via Ciao Crepa brutto, fottuto bastardo Ok Ah, qua nel computer Riesco a vedere Che palle è quella linea rossa lì Mi sta rompendo il coglioni Nella Playstation io vedo tutto nero Quindi è quasi impossibile giocare Invece qua sul computer riesco a vedere bene Posso fare anche tutto senza torcia volendo Però dai facciamo luce Luce fu Ok Adesso quell'altro Ci mi sembra di essere mongola Ok Adesso andiamo a prendere il terzo e l'ultimo oggetto Ok E ciao vaffanculo Non ti affronto neanche a pagare l'oro Allora Questo sembrerebbe leggere un libro Quindi penso la pregamena Ah sì Sì Perfetto Questo d'occhio regge lo scettro Dianubis Dio E questo è la tavola di Horus Eh vai E signori signori Come in ogni gioco C'è la figa Non doveva mancare Dato neanche Sir Daniel Cosa sta da solo per tutta l'eternità E viva Riflessi pronti E Sir Daniel è pure contento Yeah Buono Anche Kensington è fatto Abbiamo recuperato la donzella Adesso mi prendo la mia armetta come ricompensa Perché me la merito Prova il martello di Thor Vedrai Che ti divertirai Eh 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 Ovvio che mi diverto L'occupaggio già subito Fortesca Ce l'hai fatta Eccellente Lente L'energia che hai racconto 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 E vedo che non hai portato E vedo che non hai portato E vedo che non hai portato solo questo Amo il lag I love lag Ma se sono carini come questa Credo che potremo fare un'eccezione Maiale Chiedo scusa Scusa Dunque Raccontami Hai trovato niente di utile Lungo il tuo viaggio? Che cosa? Un orangotango E lo space shuttle Ah grazie Per la serie Vai Trovami Fammi Vai di qua Solo ordini Allora vai in culo Figlio di puttana Ok Siamo pronti Alla prossima missione Che è il freak show Ovvero Il cerco impazzito Devo far fuori tutti Ha, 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 ha Grazie a tutti.